il Gran Premio del Bella Sud, raga, ciao a tutti del classe commentare MotoGP. veneziano, nuova stagione MotoGP Le e pole previsioni in vista position della alla gara sono prima buone gara, a ho detta dei fatto Fioi piloti, un giro anche le condizioni del tracciato meraviglioso Fioi, non un giro destano particolari mondiale. preoccupazioni. Pole position devastante ragazzi, la livrea sarà un po' curiosa, nel senso una livrea molto sobria, bianco il colore dominante, arancione e blu, livrea un po' sobria perché dopo le polemiche dello scorso anno con i media e tutto, come vuole dimostrare che non bada all'estetica, non bada alle ragazzette che amano il suo manubrio ma che punta solo a fare il risultato, e l'ha dimostrato con una pole position spaventosa. Pole position spaventosa per 70 millesimi, mamma mia che pole del Cume ragazzi, una pole incredibile. Possiamo dire le statistiche comendiane, chiaramente mettere una pole in più e niente Fioi, Gran Premio del Qatar, l'obiettivo è spaccare tutto, nel senso vincere al debutto in MotoGP. Vai Fioi, andiamo, partenza veramente da una pole incredibile, pole mondiale di veneziano, tipica pole comendiana, vai! Vai, partiamo, cerchiamo di chiudere subito Marchetto Marquez e Rossi. Sono già primi chiaramente. Anche Camomillo non ci credo, anche Camomillo è davanti. Obiettivo minimo il podio, Mamma mia, Veneziano contro Marquez, presentiamoci subito, Fiori. Valentino ha detto di Veneziano, se si calma può diventare il numero uno per tanti e tanti anni. Veneziano ha risposto, io sono già il numero uno. Vai Kuma. Penso che nessun pilota ha mai vinto alla prima gara in MotoGP, adesso non mi ricordo, forse non so, forse Marquez, non mi ricordo. Non voglio dire cagate, però sicuramente è un'impresa. Proviamoci ragazzi, possiamo anche tentare l'Electric come indiano pole, giro record e vittoria. È incredibile, è incredibile. Dai Fiori. Dai come regalaci un sogno, siamo a difficoltà reale, lo ricordo, tutto a cannone. Dai. Bravo Veneziano, bravissimo Cume. Come se la guida bene il Cume. Ragazzi, il Qatar è una delle gare più favorevoli del Comendone. È importante partire bene, Fioi. Dai che voglio partire con una vittoria storica. Mamma mia, i tifosi di Valentino Rossi sono increduli nel vedere il primo posto. Bomber veneziano, Fioi. Hashtag Kumenda, facci sognare, mamma mia. Che rischio, la scodata della vita, Rossi in seconda posizione, 2 italiani ragazzi, 2 italiani nelle prime 2 posizioni, che bello. Manca ancora tanto però, manca ancora troppo per poter dire che è vittoria. Mancano esattamente 2 giri. Ragazzi, 2 veneziani in forma, però c'è niente da fare nelle sue gare, Kumenda domina, c'è poco da fare. Primo giro completato, pacchetto dati acquisito e gol. Giro record di veneziano, ma non è questo quello che conta per il fastest. C'è molta tensione, il paddock dei gondolari è teso di più perché vincere in Qatar alla prima gara stagionale, al debutto in MotoGP è qualcosa che va al di là delle immaginazioni umane, Fiori. Non ce l'ho mai fatta al debutto di una classe. Dai ragazzi, dai. Dai Comendone. Che sofferenza, che sofferenza. Dai però sono tranquillo ma teso, sono teso ma tranquillo. Non riesco neanche a parlare, Fiori. Tutti insieme, hashtag. Tutti insieme, hashtag. Alle ragazzette piace il manubrio del Cume. Scusate, Fiori, momento di panico. È caldo, è tardi. Ho sonno, ma voglio vincere. Vai Come, regalaci un sogno, regalacelo cazzo. Regalacelo. Bravo come sto guidando bene però. Come mi sono veramente ambientato in MotoGP, Fioi. Come si è ambientato il Cume. Come si è ambientato il Cume. E che voglio vincere nella classe regina. È per la 17ª vittoria. Dai Cume. Intanto può arrivare Electric. Può arrivare anche Electric. 52.
53, 54, 55, buon giro, giro da fastest, giro da fastest. Giro da fastest. Mamma mia. Mamma mia, mamma mia. Vai, come spacca tutto, come spacca tutto. C'è un cume leggermente teso, per non dire di più. Stiamo dominando la gara, una delle gare più dominate della storia, la prima in MotoGP, non ci credo. Non ci credo, sembra un sogno, non svegliatemi, attimo non finire mai. Attimo non finire mai. Gli dei dell'Olimpo stanno per bere l'ambrosia. Ragazzi, hashtag l'ambrosia comendiana. L'ambrosia comendiana. Dai fioi, dobbiamo bere tutti insieme l'ambrosia e festeggiare un cume sontuoso, un cume meraviglioso. Signori, il cumendone veneziano sta contemplando qualcosa di grande. Sta scrivendo una delle pagine più incredibili della storia del motociclismo italiano e internazionale. Signori, signori, vai di ambrosia, vai di ambrosia. Gli dei dell'Olimpo festeggiano con il cume. Il cume sta facendo qualcosa che va al di là di tutto. Il cume sta facendo qualcosa che non ha senso, qualcosa di indefinibile, qualcosa di magico, di astromega incredibile. Non mi vengono più i termini. Signori, ultima curva e poi sono 17 vittorie. Prima nella classe regina. Prima nella classe regina. Signori, beviamo l'ambrosia. Beviamo l'ambrosia. E Veneziano c'è. Veneziano c'è. Prima vittoria. Signori, il cume c'è. Oh yes. Guarda come festeggia il cume. Guarda come gode. Guarda come gode. Che vittoria, fioi. Mamma che vittoria. Mamma che vittoria. Mamma che vittoria. E arrivano anche bei soldini. Dai, pian pianino torniamo a fare soldi. Che impresa, ragazzi, impresa titanica. Ora che la tensione della gara è passata, impresa veramente titanica. Certo, se continuerà ad andare così forte sarà molto duro. Grande cume, grande cume, grande cume. Ragazzi, forse un sogno, non lo so. Pole position comendiana, seconda consecutiva. Oh, mamma mia, io non so cosa dire. Mi sta andando tutto perfettamente fino a questo momento. Giri spaventosi. Vai. Fare 2 vittorie di fila sarebbe un sogno. It's incredible sogno. Però adesso andiamo pianino. Attenzione a Marchetto Marquez. E ok, siamo già in testa, fioi. Boh. Ho trovato la moto perfetta. Cioè veramente ho fatto un giro spaventoso, ragazzi. Spaventoso. Ecco, non così chiaramente. Dai, come sta attento. Mi sento in forma strepitosa, figlio, mi sento in una forma galacticas. Beh, a sto punto devo approfittarne, fare più punti possibili dove posso farli. Io non so che sta succedendo. So solo che ho la difficoltà reale. In queste prime gare in MotoGP del Comenda stanno succedendo cose alquanto bizzarre. Dai, che forse la stagione è buggata, ma ricevuto la stagione è buggata, tutti vanno lenti, dai. Già 1 secondo e 4, it's incredible, come it's incredible. L'altro anno mi è sfuggita la vittoria alle ultime 2 curve, non voglio che si ripeta lo stesso errore. Mamma che come sontuoso, mamma che sontuoso. Hashtag, ma stiamo sognando? Mamma mia, fiori. Buono, buono, buono. Ok. Perfetto. Scusate se non sto commentando tantissimo, ma sono abbastanza teso perché vincere le prime 2 gare sarebbe un po' importante, Un pochino.
Primo giro completato. Primo girus andato in maniera molto positiva. Non un giro perfetto, però un buon giro. Chiaramente in qualifica è diverso. Non parlo, sono più concentrato. Però comunque anche in gara non mi sembra che stiamo andando proprio male. Eccola là. Ecco l'errore. Ecco l'errore. Perché non puoi là permetterti di fare un taglio così? La paghi subito, come Dio santo. Sto incazzando. Si supera il vizioso. Un comedone furioso sta buttando via l'ennesima vittoria ad Austin. Però stavolta non ho sbagliato subito, non ho sbagliato alla fine, ho sbagliato prima, ho tempo di recuperare. Certo non posso più cadere, se no è ritiro. Dai, crediamoci, cazzo. Ah, vaffanculo, che errore che ho fatto. Non puoi permetterti di tagliare ad Austin in quelle curve là, poi ancora meno. Ho buttato via sicuramente il fastest lap intanto. Tanto per la cronaca, porca troia, perché sicuramente non lo posso fare con la caduta. Però possiamo ancora vincere. Possiamo ancora vincere, come credici, perché la vittoria è nostra, la vittoria può essere nostra. Non devi aver paura, come Marquez e il magnifico, Marchetto Marquez e il magnifico non sono impossibili da prendere. Dai, come credici, porca la mignotta. È stata una brutta botta però l'errore, non me l'aspettavo proprio. Ero tranquillo, 1,4 di vantaggio, ma io non lo so che cazzo ho combinato. Ma io non lo so, io non lo so. Ma guarda cosa sto buttando via. Cosa sta buttando via Veneziano? Un qualcosa che veramente di atroce. Intanto ho buttato via il fastest lap e la cosa non mi piace. Quindi l'Electric è sfumato. Però non deve sfumare la vittoria. Come credici, come credici. Oddio, lo prendo troppo in pieno, ancora l'errore. Non ci credo. Incidente per Marquez, l'ho fatta. L'ho esagerata, l'ho esagerata. Cosa faccio adesso non lo so. L'ho esagerata, mi dispiace, cazzo, Marquez l'ho buttato giù così. Vabbè, stavolta me ne ciavo, però sono caduto e vaffanculo. E vaffanculo, sinceramente. Mamma mia! Mamma, che errore! Per una volta l'hashtag incattata come indiana. Mi dispiace per Marquez, per Marchetto Marquez, ma fioi. Ero troppo incazzato perché la vittoria era mia, non mi interessa. Stavolta il Cube si incazza. Come mi ha scritto qualcuno che lo lobbo veramente in bimbo minchiese, lo lobbo. Il Comendone è l'unico youtuber che può fare queste cose, può ammazzare i piloti. E allora lo faccio, vaffanculo. Certo che ho guidato malissimo rispetto alla qualifica, ma mi scuso veramente. Mi scuso veramente. Ho le unghie con i denti, però forse la riesco a vincere. Sì, tante sbavature però, come tante e tante sbavature. Non è caduta. Vabbè, però sinceramente la voglio vincere questa. Tanto dopo arriveranno i momenti di panico. Quanto tutti i ritiri che ho fatto, anche se in realtà non dovevo ritirarmi, penso che mi merito una seconda vittoria consecutiva e sognare il mondiale. Non lo vincerò mai, però intanto ho voglia di sognare. Signori, hashtag non stiamo sognando. Questo è veramente il Comendone veneziano. Grazie, ragazzi. So che non siete incazzati, lo so, me lo sento. Grande, Texas per sempre. Il parco chiuso Mamma comincia mia. a popolarsi con i protagonisti E della Lorenzo? gara, Hai ma avuto... prima No, guardiamo cazzo, però. rapidamente la classifica finale. Non ci credo. Lorenzo fuori, che culo. Lorenzo ha rotto la... No, Fioi, ciao. Che culo. Mamma mia, raga. Mamma mia, raga, che momento. Mamma, che momento. No, non so cosa dire, Fioi, solo che sono gasato a bestia.
suoi festeggiamenti Raga, completamente un meritati, saluto ha dal saputo commendone imporre il suo ritmo veneziano. alla gara e nessuno è Impresa stato in grado di titanica. tenere il suo passo. Impresa mondiale. Ciao!